Titalio assettato in sta spiaggia al lato a mia. E mentre parla con l'occhio brille e la voce attirata vicino a mare che smuove le ricordi di una vita, volessi scancellare dentro tuo cuore da nostalgia che da tanto tempo alla tua arma fa compagnia. Mi emoziona e mi viene di piangere quando penso alla tua storia, ammucciata dentro una corazza di femmina forte e allegra, che mi fa pensare a un periarbolo che cresce senza arrare che tu passato, da un terreno fertile, chino di frutte e di ciuri, chino di ciauro, che ti dona un amore e contentezza in talo presente, ma per lo passato doloroso non possono fare niente. Rari che tutti chiamano famiglia, padre, madre e solo sempre vive in tale torre corde, sciuri freschi delle giardina do passato, cugliute tra chidde più belle dallo Signore, come du parrino a tua nanna ci diceva, quando correndo un colorato a nido, a fede ci paria che perdia. Vasave lo cielo e ringraziava lo Signore per aver mandato un raggio di luce chiamato Vicenza. Non sogno più sola, te ripeteva continuamente. Mesoro, mi inchio lo cuore d'allegria e m'allucia la mente. Quanta contentizza guida voglio passare, quanti segreti ci voglio contare. Ma la speranza anta lo cielo veriste volare, non c'erano più compleanni e feste di Natale. Cuore lunghe in tale corritura di spetale, che ti facevano passare pure la voglia di parlare. Ma mai di pregare, è sempre di sperare. E come puoi scordare la canzone di tuo padre, lo sorriso fresco di tua madre, o le capite lunghe che ti sentivi pattinare da grande nonna che ti stava sempre là al lato e non ti voleva lasciare. Ora, sicca, ravanza sto poeta a contare sta bella storia del passato che ne fa emozionare. Un film bianco e nero, pieno di voce e di facce, che ne fa riflettere e pensare. E qualche lacrima di rimpianto dallo vento e dallo sole ne fa scioccare. Francia, sta poesia che nasce in questi scogli di sto mare calmo tu trappito e pettia, cara amica mia. La strage di Lupane. Mamma, la guerra finì, le fasciste si nero. Lo papà per onorare lo Stato d'intra non tornò più. Disperso e brulicato da qualche posto, donne nudo di nuate ci può portare un ciure e lasciarci una lacrima. Ora non è più vietato parlare o escere di dintra la sera. Tutti dicono che le cose in Palermo stanno per cangiare. Ma lo petitto la disperazione è ancora qua, dintra la nostra casa, dintra l'occhio della povera gente e non ne vuole lasciare. Stamattina fuori fa freddo e chiova a cielo aperto. Tanti cristiani stanno con il cuore pieno di speranza a cercare aiuto nello prefetto. Magari Iddio ne può aiutare. Tanto un funno addomandiamo pane, pasta e travagliare. Mamma, grazie che veniste con mia, che ho sai semo e meglio ene. E anche se hai 17 anni, insieme alla collavo ti voglio scioperare. Ma a quanto pare non ne vuole ascoltare. Siamo armate solo di pensieri e domande da fare. Mamma, state dal lato a mia, le soldate vi arrivare. Io però sono armate, ma non penso che ne avessero a toccare. Noi in fondo non facciamo niente di male. Mamma, dammi la mano e cerchiamo di scappare. Che di sono fuori a cominciare a sparare. Quanto sangue, quanto cristiano in terra. Non è giusto, noi vogliamo solo un pezzo di pane per mangiare. E no a strage dello pane. Mamma, vattene non mi tirare, lasciami in terra. Non lo vedi che non mi posso muovere. Non hai più la forza di parlare. Non piangere per mia. Ora non sogno più solo. O papà è qua e mi tiene la mano. Mamma. Do sora allo specchio. Do giovane vite, lo specchio, e dentro lo scanto ringrassare. Insalata, carote e formente, cascavallo, tomazzo o cacio, riso magro, cornetto integrale.
per lo spuntino le viscotta di tomate, chine di ciauro e lumione, e impastate con la farina fresca do panettere. Mise qualche chile, hai la panza uncia. Le tesoro non si mettono contro, perché vanno sempre d'accordo, si scanciano le robe e pure le scarpe, abballano lo caraibico, per mantenersi sicche, mangiatare. Manca a pensarci, una buffata ogni tanto non se ne parla. Un sfrazziceddo per le feste comandate, una fetta di pollo ma senza impanata, per ricompensa un bicchiere con la cannetta fatta rintra, con la ricetta di sua nonna. L'Italia si assomigliano, per me sono le più belle del mondo. Dedicata ai giornalisti. Ed è il TG Rosa? No. Vabbè, la TG Rosa non puoi non leggerla. Allora la recitiamo pure. Di Marina. Giornalisti. Femmine e mascoli che corrono da mattina a sera, non si fermano per niente, attraversano oceani e mare lontane e combattono senza stancarsi con tanta gente. Spesso vengono insultate e denunziate e ricevono pure legnate, per l'amore di travagliare vengono pure ammazzate. Eppure sono padre e madre di famiglia, sti giornalisti, che escono di dentro per guadagnare un pezzo di pane, che rischiano la vita per una miseria di stipendio, che si ammazzoliano tutti i giorni per diffondere cultura e legalità, e che si mettono contro le prepotenti, che le notizie di vanno censurare e la libertà di parola vanno limitare. I giornalisti vanno rispettati, i giornalisti non vanno maltrattati, iddi sono la voce della coscienza. Ed sono palome bianche che portano dall'aria favole e sogni. Ed sono la memoria della nostra mente. Ed sono la storia del mio governo e dell'immortale brava gente, i giornalisti. A TG Rosa. Sentite, oh brava gente, assettatevi a tagliare attentamente. Sto programma nuovo che vi fa svariare la mente. Si chiama lo TG Rosa, dove si parla di cultura, cronaca e natura. E si parla e si apprende senza censura. Poesia e scrittura, politica e magistratura, armale e agricoltura, servizi montati con tanta cura, fatte su misura, Marina e Francesca, per chi vuole apprendere e sapere, per chi si vuole rilassare e farsi intervistare, notizie importanti che ne fanno crescere e pensare, e la vita di ogni uomo fanno migliorare. TG Rosa.